musica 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 amico da quella parte raccontami cosa hai visto no non c'è niente di incredibile però molta manganza aspetta ti faccio saltare la bruna mettiti quella canna tranquillo Ale non mi disturba più leglo mi disturba ma quello deve stare il vecchio 98 metri il bel il un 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 La prima calata dovrei arrivare a fine arancione, grande ale, grande ale, sempre grandi pesci Non so cosa sia la crisi, quella anguilla, hai visto, l'abbiamo chiamata, mi sembra un bel denti c'è Ale, dimmi quando hai bisogno di ma... no no Hai una bellissima cernia, no no, non mi abbassa a partenza da cernia Riesci a gestire tutto da solo? Sì sì Il coppo, queste cose qui, tutto io Riesci a gestire tutto da solo? Sì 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 Guarda che bello, quel cuore cazzo No, io dico, è lui, è lui, è lui, è lui, è lui, è lui, certo Paragone, paragone, paragone Che brutto uomo che sei Mamma mia Che brutto uomo che sei No, non sei un brutto uomo, sei una brutta persona, ecco qua No, non sei un brutto uomo, sei una brutta persona, ecco qua Guarda, non farmi vedere quelle tragedie, eh Grande ale, bella Eccolo Eccolo No Eccolo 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 Un Grazie a tutti.